essa noite. A gente já rodamos, né, aqui na Europa, né, começando de Madrid, Barcelona, Catalunha, Grécia e aqui na Itália. È molto felice di essere qui, sta facendo questo giro per l'Europa, è già stato a Madrid, a Barcellona, in Catalogna e anche in Grecia e adesso è arrivato qui in Italia. Então, antes de eu começar a falar da situação do meu povo, a gente passar o vídeo, né? Sì, se siete d'accordo, prima di cominciare a parlare della situazione attuale del suo popolo, vorrebbe mostrare un video. Bom, começar. Eu acho que a história, né, do povo já deu para sentir um pouco a situação que hoje nós enfrenta Guarani Kaiowá no Mato Grosso do Sul. Da questo video già forse avete avuto già un'idea di quello che la popolazione Guarani Kaiowá sta affrontando in questo momento. É muito doído isso para a gente hoje, a situação que a gente enfrenta, né, com o agronegócio, genocídio e violação do nosso direito. In pratica la situazione che sta affrontando adesso questo popolo è legata al business dell'industria dell'agricoltura, è un vero e proprio genocidio a causa di ciò. Eu quero começar por aqui agora falando sobre o agronegócio, vindo de lá, de 1980 até o atual, até no momento hoje. Comincerà a parlare della situazione dell'agricoltura, quindi del business dell'industria dell'agricoltura a partire dagli anni 80, la situazione come si è evoluta negli anni 90 fino a oggi. Em 1983 foi a primeira retomada da área indígena Piraquá, município de Bela Vista, na fronteira com o Brasil e Paraguai. Nel 1983 è stato il primo recupero dell'area di Piraquá, Bela Vista, perto do Paraguai, vicino ao Paraguai. Então, a gente fez o primeiro Atiguaçu, que é a primeira Assembleia Indígena Guarani Kaiowá. È lì che c'è stata la prima assemblea indigena Guarani Kaiowá, si chiama Atiguaçu. E nessa assembleia a gente se juntamos quase toda Guarani Kaiowá nesta retomada. Durante questa assemblea sono riusciti a riunirsi quasi tutti i Guarani Kaiowá. A gente enfrentamos policiamento, a gente enfrentamos o exército e a própria o governo. È stato necessario in quest'epoca affrontare diciamo, l'esercito, la polizia e proprio il governo, tutto il governo. De 1983 até a 1988 a gente fizemos várias reuniões, vários momentos chocantes também, porque a gente perdeu nesse período várias lideranças indígenas, entre eles com esses lideranças que foram mortos, também foi morto o Marçal Tupani. Durante questo periodo è stato già un periodo molto duro, scioccante, perché a causa di questa situazione si sono persi molti leader di questo movimento, fra cui Marçal Tupani. Então, a gente veio fazendo essas reuniões, né, até quando foi aprovado também a nova Constituição do Brasil, que é a Constituição de 88. Quindi queste riunioni si sono susseguite in questo periodo fino all'88, che è la data in cui è stata rinnovata la Costituzione brasiliana. Nessa época, a gente já estava reivindicando várias aldeias
nessas 88 áreas indígenas que a gente já vinha reivindicando para o governo. Proprio in questo periodo i Guarani Kaiowá stavano approfittando per rivendicare delle intere aree, dei villaggi, ma delle vere e proprie aree di proprietà loro. Então, 88 sai então a nova Constituição, e a Constituição, no artigo 231 e 32, garante que a permanência do indígena nessas terras que a gente está reivindicando e que já estão vivendo. La nuova Costituzione ha previsto, in particolare negli articoli 231 e 232, una garanzia a favore del popolo Guarani di poter rimanere in questi territori che loro che stavano già occupando, stavano già abitando. Então, a gente via que a Constituição tinha prazo, né? Os parlamentares tinham prazo para decidir que demarcasse todas essas áreas, prazo de 5 anos, de 88 até a 93. Era previsto un termine di 5 anni nella Costituzione perché fossero stabiliti dei confini e quindi fosse garantito in concreto questo diritto. E a gente viu que eles não conseguiram demarcar essas áreas que a gente vinha reivindicando, e foi levando isso no decorrer do tempo, passando anos e anos, até 1999, a gente fez outra Assembleia Indígena, né, que a gente cobrou no governo. Nonostante ciò, sono passati tantissimi anni e di fatto questa attuazione, quindi questa demarcazione del territorio, questa apposizione dei confini non è mai stata fatta, e sono passati tanti anni fino al 99 in cui hanno deciso di riunirsi nuovamente in una assemblea generale. E a gente decidiu cobrar o governo e a gente fomos para Brasília e falamos com o último governo que saiu, com o Fernando Henrique Cardoso, e ele disse: não, as áreas que foram reconhecidas, eu já homologuei, algumas delas já estão homologadas. E così hanno deciso di rivendicare direttamente al governo questa attuazione, e si sono riuniti e sono andati loro direttamente, sono andati a Brasilia a dialogare con il governo dell'epoca, che era quello di Fernando Henrique Cardoso, il quale gli aveva in quell'occasione garantito che i territori erano già stati omologati, erano già pronti. E nessa época, então, também era o fim da presidência, o fim do mandato do Fernando Henrique Cardoso. Então, nós apelamos que, quando o Lula ganhasse, que o Lula demarcasse e entregasse essas terras para nós. E tutto questo accadeva proprio nell'epoca in cui era la fine del mandato di Cardoso, di Fernando Henrique Cardoso, era un'occasione per chiedere a Lula, che è entrato dopo, che provvedesse lui ad attuare queste richieste. A gente ajudamos o Lula a sua candidatura, e a promessa dele foi grande para nós, para demarcar e entregar todas essas áreas. Loro hanno appoggiato con il loro movimento l'elezione di Lula, Lula aveva fatto grandi promesse a riguardo, garantendo che sarebbe stato tutto messo in atto. E não demarcou durante os 4 anos do primeiro mandato dele, não demarcou nenhuma área. E na segunda também não demarcou nenhuma área indígena Guarani Kaiowá. E di fatto né entro la fine del primo mandato, entro i primi 4 anni, ha demarcato il territorio, quindi ha stabilito dei confini, e tantomeno lo ha fatto anche nel secondo mandato, quindi in totale per 8 anni di fatto non è stato fatto nulla. E ao final dos 8 anos do mandato de Lula, a gente teve com o presidente Joaquim Barbosa, que é do Supremo Tribunal Federal de Brasília.
alla fine del mandato c'è stato come presidente Barbosa, che era presidente della Corte Suprema Federale di Brasília. E a gente fizemos reunião com o Joaquim Barbosa e ele disse, a gente pediu que fazesse uma intervenção dessas áreas, como está o processo da demarcação, ou seja, a homologação dessas áreas. La richiesta è stata diretta a Barbosa che praticamente facesse un'inchiesta su come stava andando questo processo di demarcazione delle aree e omologazione anche, demarcazione e omologazione delle aree. Para surpresa nossa, quando puxou a portaria, ou seja, o processo da demarcação, a gente viu que a Taquara e várias outras aldeias que a gente indicamos já estava homologada as 16 áreas, já estava pronta, só faltava entregar para nós. E con sorpresa in quel momento hanno scoperto, hanno potuto vedere che l'area di Taquara e altre 16 aree praticamente erano già state omologate, però non erano state consegnate materialmente al popolo. Aí então recorremos a alguns advogados para que entrassem em ação, principalmente o Ministério Público da 6ª Câmara de Brasília, para rever essa situação, como é que daqui para frente assim queremos que ouvisse do governo que ele já iria entregar essas terras, mas acabamos não aceitando a proposta nossa. Hanno deciso di ricorrere anche grazie all'aiuto di alcuni avvocati contro il Ministero e alla 6ª Camera di Brasilia per capire come mai non era stato fatto. Então, a gente começou então a fazer várias campanhas em Brasil, né, pedindo apoio para várias instituições, para várias entidades, mas também a gente não conseguiu porque era difícil fazer em São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, esse tipo di campanha, né? Hanno tentato appunto in questo periodo di fare una campagna cercando appoggio un po' dappertutto, istituzioni, enti, ma si sono trovati in grossa difficoltà con questo tipo di richieste, con questo tipo di discorso in città come São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília anche. Em 2003, então, no começo de 2003, antes de 2001, né, meu pai esteve aqui na Europa, fazendo a mesma campanha de que essas áreas, para que essas áreas fossem entregas a nós, porque já estava pronto. 2001. Nel 2001 è stata fatta una campagna proprio qui in Europa dal padre per sensibilizzare e per ottenere che questi territori, queste aree pronte a tutti gli effetti fossero poi consegnate. E a gente não conseguiu também, através dele, por aqui, porque logo mataram ele, né? E a gente não conseguiu depois entrar em contato com as pessoas daqui, né? Purtroppo questa campagna di quest'epoca non ha avuto un buon esito, anche perché poi il padre è stato, tornando in Brasile, è stato ammazzato e quindi di fatto non sono riusciti a fare dei contatti utili qui in Europa. Então, em 2003, resolvemos fazer uma grande assembleia e resolvemos, então, partir para a nossa área, retomar a nossa área, o que é nosso. Nel 2003 quindi c'è stato un nuovo movimento, con una nuova assemblea, con l'intento e il fine di cominciare a recuperare di fatto, concretamente, le aree pertinenti. De 2003 a 2010, a gente então retomamos 46 aldeias, 46 áreas, né? Entramos nessas áreas. Dal 2003 al 2006?
nel 2010 sono riusciti attraverso questa azione a recuperare 46 territori indigeni. Então, a gente está dentro hoje desses 46. A gente está lá hoje, né, pedindo esse apoio ao governo, porque não tem apoio, e a gente está muitas vezes encurralado, né? Assim, estamos cercados do grande agronegócio. E in questo periodo la situazione di fatto è che nonostante il recupero di alcuni territori, però si trovano in questi territori praticamente accerchiati, confinati da territori che invece sono gestiti e posseduti da grosse imprese dell'agroalimentare. Então, 2005, então entra o agronegócio, né? Eles entram nesse nosso território e começam então a fazer o desmastamento dessas áreas, desmatando e derrubando todas as árvores para a plantação de cana. Dunque nel 2005 comincia un vero e proprio sfruttamento massiccio di queste aree, quindi di devastazione, di disboscamento, distruzione della vegetazione finalizzata alla coltivazione della canna. Então hoje a gente enfrenta o agronegócio e eles têm assassinado nossas lideranças. Tem levado uma índice grande de matança de liderança. Com toda, a gente já perdeu 385, né? Por várias maneiras eles estão matando. E quindi da questo periodo che diciamo è cominciato una campagna molto dura contro la popolazione Guarani che ha tentato di resistere, ma in questi anni sono stati ammazzati circa 385 leader, dal 2003 al 2015 circa 385 leader del movimento. Então eles chegam atirando, não tem para ele não tem se é uma vida ou não, ele chega matando, né? E atirando, vai tirando tudo para fora, vai queimando o barraco, enfim, vai destruindo tudo. Assim que eles fazem esses grandes elites que foram criados para o agronegócio. E di fatto questo avviene in tanti modi, vengono ammazzati in tanti modi, viene perpetrata questa devastazione, vengono bruciati villaggi, vengono ammazzati, per dirla un po' al modo nostro, è un vero Far West. Então, a gente vem sofrendo esse ataque, tanto do governo, do agronegócio, e hoje a gente está, muitas dessas famílias que não querem mais sofrer o ataque, que já perderam o marido, já perderam o filho, já perderam o neto, essas famílias não querem voltar para essas retomadas. E di fatto tutto questo ha determinato che poi molte famiglie, nonostante le intenzioni iniziali, hanno desistito e hanno rinunciato a recuperare le loro terre. Então essas famílias hoje também, há quase 15 mil famílias hoje estão na periferia da grande cidade. E di fatto circa 15.000 famiglie si trovano a vivere nelle periferie delle grandi città, che tradotto per noi le grandi città in Brasile, vivere nelle periferie vuol dire vivere in condizioni assurde. Então a gente vê que quase 20 mil estão nessas áreas que foram demarcadas e 10 mil estão nessas áreas de retomadas, que a gente citou aqui nos 46 áreas de retomadas. 20 mil está na área demarcadas e 10 mil estão nessas áreas que estão ocupando, que é uma área de retomada. Di quelli che invece resistono, circa 20.000 sono nelle aree che in realtà poi di fatto sono state ufficialmente
marcate, mentre invece altri 10.000 vivono nelle aree che invece sono state rioccupate. Então, hoje, em cima das nossas terras, hoje estão as grandes indústrias. Sulle loro terre oggi vivono le grandi industrie, le grandi multinazionali. A indústria que estão trabalhando hoje em cima das nossas terras, raízes, a Monsanto, a Burg, a celulose, tudo isso estão em cima das nossas terras. E são indústria grande, são também indústria de gás. Estão construindo em cima dessas terras. E oggi le industrie che sono sulle loro terre sono Raízes, Monsanto, Burg e cellulosa e altre, molte altre. Então, essa é a nossa luta com essa indústria, porque está acabando, desmatando tudo, e quando o governo, se o governo entregar para nós a terra, vai entregar a terra nua. E quello che stanno facendo queste grosse industrie è quello di distruggere qualunque tipo di vegetazione per i fini ovviamente del commercio, e quindi quando un giorno il governo forse consegnerà queste terre saranno delle terre senza niente, delle terre aride. Não temos mais aonde gritar no Brasil. Não temos mais aonde pedir um favor ali em Brasil. A gente vê que tem uma bancada ruralista de parlamentares, a gente vê que tem uma bancada de evangélicos no Congresso, e o próprio governo não aceita o nosso pedido. Per loro adesso non c'è più nessun posto in Brasile dove poter far sentire la loro voce. Ci sono in Parlamento, nel governo, movimenti moralisti, movimenti evangelici, ma non c'è nessuno che dà voce alle popolazioni indigene di quella terra. Então a gente decidimos, juntamente com toda a liderança, de mandar uma pessoa para gritar aqui na Europa. E quindi l'idea è quella di, non avendo più nessun posto, nessuno spazio, nessuna voce in Brasile, quella di mandare una voce qui in Europa a raccontare queste cose. Escolhido foi três pessoas foram escolhidas para vir. E um disse, eu não vou, depois desistiu. Disse, eu não vou porque eu não falo a língua estrangeiro. O outro disse, eu não vou porque eu tenho medo de voar, né? Tenho medo de andar de avião. O outro disse, não, eu não vou, eu tenho medo, depois eu posso ser assassinado. Eu não estava nesta reunião. Depois me chamaram, então, para me comparecer nessa reunião do conselho. Durante una riunione per decidere appunto questa nuova iniziativa c'erano altri leader, però nessuno voleva prendersi questo carico per motivi più vari, per paura, semplicemente ha paura di affrontare una realtà così diversa, prendere l'aereo, e lui non stava partecipando a questa riunione, ma è stato chiamato dopo. E anche, giustamente, anche per paura di essere assassinati fuori da un territorio in cui si sentono un po' più protetti. Então, não planejei antes a minha partida de Brasil para cá, porque a gente sabia que se planejasse a minha vinda para cá, para o Brasil, eu ia ser preso no aeroporto como o Babau foi preso. O grande cacique Babau da Pinambá. Quindi necessariamente questo viaggio non ha potuto essere pianificato prima, perché se fosse stato pianificato con grande probabilità sarebbe stato bloccato, sarebbe stato arrestato alla partenza, così come già successo in passato con un altro cacique Babau e leader
Tupinambá che ha subito questo. Então, a gente fez uma imprensa coletivo um dia antes da minha viagem para cá em São Paulo, para poder publicar já no dia 13, depois que eu cheguei aqui em Madrid. Quindi praticamente è stato organizzato, esatto, tutto in modo che la stampa pubblicasse la notizia, quindi l'evento di questo viaggio, solo dopo che lui è partito effettivamente da Brasília. Então, eu estou aqui hoje. A minha vinda aqui para a Europa é fazer com que criasse uma rede de apoio voltada à comunidade indígena, principalmente Kaiowá e Guarani. E quindi la sua presenza qui, questo viaggio, è finalizzato a creare una rete di appoggio alla popolazione, a tutte le popolazioni indigene, in particolare alla popolazione guarani. A gente já viu que, eu acho que Kaiowá e Guarani o governo já devia entregar as terras para nós, e basta a matança, basta a miséria que eles estão passando. Nós podíamos ter mais apoio do governo, né? E neste momento é uma pouca vergonha de eu estar aqui hoje, vindo do meu país aqui para um país, falando da situação do Brasil que nós vivemos hoje. In verità avete capito, si sente con un certo imbarazzo, con una certa vergogna di essere qui a parlare di questo a fronte di un governo, il governo del suo paese, che non ha fatto assolutamente niente e ha lasciato che la situazione continuasse con morti, con devastazione. Então essa é uma das situações difíceis do grande genocídio que nós, povo Guarani Kaiowá, estamos enfrentando hoje, né, no nosso país Brasil, Mato Grosso do Sul. E a minha vinda aqui é somar essa força para que todos sensibilizem a nossa causa, para que nos apoie neste momento a minha comunidade indígena, Guarani Kaiowá. Quindi il suo lavoro, il suo sforzo adesso è raccogliere il massimo appoggio perché questo vero e proprio genocidio abbia fine, per la tutela del suo popolo. É muito fácil enganar um povo, é muito fácil enganar um país, do que o Mato Grosso do Sul hoje é um capital de genocídio. Mato Grosso do Sul hoje é um capital de agronegócio. È molto facile ingannare il popolo su quello che avviene. Di fatto Mato Grosso do Sul rappresenta un genocidio a tutti gli effetti. Indústrias fazendo produto transgênico baseada no agrotóxico e encaminhando isso para vários países, como óleo, bolacha e várias outras, amido de milho, de soja, e transportando a carne que não é bom, né, para todo o país. É uma pouca vergonha isso que o Brasil está fazendo. L'industria sta sfruttando questi territori per coltivazioni transgeniche, e esportando in tutto il paese, anche all'estero, i prodotti, oli, biscotti, prodotti derivati dalla soia, del mais, e quindi facendo un business sfruttando e devastando queste terre. Usando, certo, ovviamente
è scontato, ma è sempre meglio ricordarlo. Ovviamente queste industrie utilizzano senza grossi scrupoli, pesticidi, agrotossici per massimizzare il profitto e quindi creando una distruzione ulteriore. Então, por isso eu vim para a Europa para levar esse grupo para ajudar nosso povo Guarani Kaiowá e para ter o observador daqui da Europa, não só para ajudar o Guarani Kaiowá, mas também observar o que está sendo construído ali em Mato Grosso do Sul. Quindi lui è qui, come ha detto, per cercare appoggio, ma anche semplicemente per cercare degli osservatori, un punto di osservazione esterno che poi evidentemente possa riportare e raccontare quello che sta succedendo al popolo kaiowá. E quello ovviamente stiamo parlando di quello che sta facendo proprio l'industria agroalimentare. Então, isso eu vim aqui junto, pedir esse apoio, como eu falei, é para cobrar a embaixada, cobrar o consulado que está aqui, para que junto, consulado de Brasil e também da Europa, que está no Brasil, junto para cobrar esse governo que entrega essas áreas homologadas para nós acabar de criar nossos filhos em cima dessas terras. E quindi è qui per questo appoggio anche per in qualche modo sensibilizzare, chiedere proprio anche agli enti governativi, alle ambasciate, perché qualcuno faccia qualcosa per riconsegnare queste terre al popolo per poter crescere i loro figli sulla loro terra. Então, eu quero só deixar aqui, né? Hoje a minha comunidade está na beira do caminho, na beira da rodovia, enfrentando chuva, debaixo de um pedacinho de lona, e não temos quem nos acude ali, não temos medicamento, não temos água potável, não temos nem da onde tirar o recurso para alimentar essas crianças que estão hoje na beira do caminho. Oggi questo popolo è in mezzo al cammino, è un cammino difficile perché non ci sono mezzi, non c'è acqua potabile, non ci sono medicine ed è diventato anche estremamente difficile ricavare come vivere, come mangiare dalla stessa terra. Estou convidando a cada aquele que puder, para estar conosco na grande assembleia que a gente vai fazer na última semana de agosto desse ano, onde muitas lideranças, muito jovem também vai estar presente, nosso novo guerreiro que está formando, não um guerreiro para guerrear e matar, mas sim um novo guerreiro para lutar a favor do seu povo. E também nossos apoiadores vai ter essa oportunidade de falar nesse dia no Atiguaçu, na grande assembleia Guarani Kaiowá. Lui sta chiedendo appoggio, ma sta anche invitando a chi vuole dare appoggio, chi vuole partecipare a una grande assemblea che si terrà l'ultima settimana di agosto, dove saranno presenti tanti istituti leader, anche i giovani guerrieri, ci ha tenuto a specificare, non nel senso delle armi di fare la guerra, ma guerrieri in questa lotta di resistenza. E quindi ci tengono molto che ci sia qualcuno dall'Europa, qualcuno che oltre ad avere la volontà di dare appoggio assicura che avrà anche la possibilità di poter parlare, di poter dire qualcosa. Então, também convidando a todos que a gente está mobilizando o fechamento da rodovia ali no estado de Mato Grosso do Sul, e como todo o Brasil, os indígenas vão sair para a rodovia, vão fechar a rodovia no dia 19 de abril, enquanto que aqui também a gente vai entregar uma carta a embaixadas
né? Eu não vou estar aqui, mas eu vou estar em Londres, eu vou também entregar uma carta para a embaixada no dia 19, às 9 horas da manhã. Todos os indígenas do Brasil vão fechar todas as rodovias para sensibilizar que o governo devolva essas terras para nós. Allora, il 19 di aprile c'è una mobilitazione generale in tutto il Brasile perché il 19 di aprile rappresenta il giorno degli indios e quindi stanno organizzando in tutto il Brasile, ma anche chi qua in viaggio come lui saranno portate delle richieste, delle lettere alle varie ambasciate qui in Europa. Contemporaneamente tutti gli indigeni del Brasile si mobiliteranno e l'azione principale sarà quella di occupare e bloccare tutte le strade principali del Brasile. Então, o Não Indígena deram para nós dia 19 de abril como dia do índio. Dia do índio é todo dia, né? Então, nesse dia a gente vai sair, então, para toda a população indígena do Brasil, vai fechar as rodovias para que o governo dê atenção, né, para devolver essas terras para nós. Então já lancei o convite, né, e aí eu estou aqui, né, para responder alguma pergunta, né, que for falado, ou seja, estou aqui, né, e graças pela sua atenção, né, a gente agradece a todos que estão nesta noite aqui. Graças. Concludo dicendo che il 19 di aprile è il giorno ufficiale degli indios, ma in realtà dovrebbero essere tutti i giorni dell'anno, però è un'occasione in cui celebrare, e se qui qualcuno avesse voglia di fare qualcosa, di manifestare in qualche modo questo appoggio, potrebbe essere un'ottima occasione. E ringrazio moltissimo dell'opportunità e adesso è a disposizione se qualcuno vuole fare delle domande, è lieto di rispondere. Prego, posso parlare in portoghese? Se vuoi. Cacique, eu queria saber de você que está no campo, como que está sendo a relação com essa mudança de governo? O Ministério Público Federal, a FUNAI, como que as instituições brasileiras estão nessa situação de instabilidade política que a gente está vendo agora? La domanda è molto specifica sulla situazione attuale del Brasile, che sta vivendo un momento molto particolare politicamente, e quindi la domanda è come viene vissuta da loro in questa lotta che poi in realtà va avanti da tantissimi anni con un governo di vario tipo, che cosa sta succedendo, se questo ha delle implicazioni particolari rispetto alla loro lotta. Foi pouco mês atrás, não sei se foi em fevereiro, que o Supremo Tribunal Federal julgou, sai então uma portaria também do Supremo que quebra a força do Ministério Público Federal. E aí não tem mais força, os magistrados não têm força para lutar, para mandar os corruptos até mesmo preso. Então, isso aconteceu em fevereiro. Com relação à FUNAI, não dá para confiar hoje na FUNAI, porque o que está dentro da FUNAI hoje é
é um ruralista que está dentro da FUNAI. É um latifúndio. E no Ministério da Justiça é um outro latifúndio que está coordenando o Ministério da Justiça. Então você não tem para quem recorrer. Né? Então é difícil você ir para reclamar para o seu próprio inimigo. Então è sì che sta acontecendo no Brasil. Se posso tradurre la situazione, diciamo, per quello che ho capito, non è che sia particolarmente diversa dal solito, perché loro si trovano nella situazione di avere degli organi a cui rivolgersi, ma questi organi poi sono amministrati, sono gestiti da persone che sono implicate nell'industria agroalimentare, nella proprietà, nel latifondo, nella proprietà terriere, quindi dice è come andare a chiedere aiuto al proprio nemico. E comunque nel frattempo è stato fatto, diciamo, un decreto e è in atto comunque una legislazione che sta modificando quelli che erano stati gli impegni precedenti, quindi in peggio, limitando di fatto il potere del Ministero Pubblico federale. Anche se si specificava che appunto il capo della Fondazione Nazionale degli Indigeni è un latifondista e anche Fondazione Nazionale, Fondazione Nazionale dell'Indio, cioè un organo, diciamo, ufficiale, che però poi di fatto è gestito da persone che hanno degli interessi esattamente opposti. Così anche il Ministero della Giustizia, a capo del Ministero della Giustizia c'è un latifondista. Che non si sente. Noi esprimiamo oggi nostra solidarietà. Non si sente. Ma si sente, no? Sì, ma sentiamo meglio. No, più che altro esprimere solidarietà al popolo guarani Kagwa, che di quello che ha raccontato lui noi già lo sapevamo. La stessa fotocopia, la copia che vivono i nostri compagni Mapuche in Cile e in Argentina. La persecuzione politica, il carcere, la tortura, assassinati, uccisi per difendere la madre tierra, devastati dalle multinazionali che nel nome del falso progresso si riempiono le tasche e che perdono la vita per difendere questi territori, per difendere anche una cultura, perché dietro tutto questo soprattutto c'è una cultura. Quindi a nome dei compagni della rete in difesa del popolo Mapuche di Milano, che anche noi lavoriamo in questo sostegno a Roma, Oslo e Hamburgo, tutta la nostra solidarietà, sappiamo molto bene cosa vuol dire questa resistenza, questa lotta contro il capitalismo, contro i governi, perché anche il governo di Cile non ha fatto mai niente. Oggi lo sappiamo bene, la dittatura in Cile non è mai finita, perché le multinazionali fanno quello che vogliono, sono complici di questa intromissione, sono complici di questa criminalizzazione. Quindi il nostro sostegno, noi siamo sempre solidari con tutti i popoli originari che lottano e resistono contro ogni repressione e contro ogni oppressione. Sì, volevo fare una riflessione, innanzitutto ringraziare Ladio e Jordi per questo viaggio in Europa che ci ha dato la possibilità
di sentire da vicino quella che è la situazione del popolo Guarani Kaiowá, e anche ringraziare tutte le persone che sono qui questa sera, perché credo che questa sia anche una dimostrazione di un interesse e di una vicinanza rispetto a queste situazioni. E poi volevo fare una riflessione, perché quando parliamo di questi popoli, si è parlato appunto del popolo Guarani, poi si è parlato del popolo Mapuche, penso anche al popolo palestinese e a moltissimi altri popoli che stanno resistendo, no? Spesso usiamo parole appunto come la solidarietà, come l'appoggio, e io credo che sia arrivato il momento, forse già da molto tempo, di superare questo, no? Nel senso che il discorso dell'appoggio e della solidarietà sono importanti, però secondo me dobbiamo assumere un discorso che è un discorso di responsabilità e di azione rispetto a quello che sta succedendo.